E' più che così loro non c'entro. Ah, voi non sapete mai niente. Sei tu primo dei frati e non sapete niente. Ten a mente che i nostri campanoli ha sottoli. Ora andiamo e camminiamo uniti, senza che facciamo stronzate, lei. Ormai crescio io, avete amico. La prossima volta spara in te la gamba. Per noi arriva il momento di chiudere con i due serpenti. Mi dici cosa succede? Quanto merito non già parli? La pagano. Chissà la pagano quanto è vero Gesù Cristo lo c'è. È mio. Io mi sento diversa, non sono come voi. Ciao a tutti. Ciao a tutti.